continua quest'idea di portare avanti un progetto di teatro di cittadinanza, un progetto che coinvolge cittadini di tutte le età e che li porta a riflettere sulla loro città, sui cambiamenti della loro città, sui mutamenti dei luoghi che vivono, e quindi lo sguardo è lo sguardo delle persone, è lo sguardo della vita che scorre anche in un momento storico come questo di profonda emergenza, di cambiamento, dove comunque la relazione è interrotta, è il momento della distanza, no? Siamo in piena pandemia, è bello comunque mantenere in vita quest'idea di comunità che cerca insieme, sperimenta, si interroga. Siamo riusciti insieme al Teatro Stabile del Veneto a far partire 2 piccoli laboratori contingentati per 2 piccoli gruppi di partecipanti, che però continuano a tener viva e in vita quella comunità che attraverso il laboratorio teatrale usa il teatro come strumento per raccontare e raccontarsi. Ci vediamo qui al Teatro Goldoni il lunedì e il mercoledì in assoluta sicurezza, con distanze di sicurezza, mascherine, insomma seguendo un protocollo, ma non perdendo di vista il cuore che pulsa e che batte dei partecipanti che hanno voglia di mettersi in gioco completamente con le loro storie e attraverso la storia della loro città. E proprio la città nella quale questo teatro di cittadinanza si dipana, no? Da un po' di anni, quest'anno è ancora una volta il tema di riflessione. Il tema del laboratorio di quest'anno è Utopi a Venezia, quindi è chiaro il gioco sul tema dell'utopia. Utopia, un tema caro a poeti, a scrittori, ne hanno fatto la loro arte artisti, anche artisti visivi, no? E quest'anno l'utopia ci fa pensare a un luogo nuovo, un luogo immaginario, una città immaginaria dove tutto può accadere anche in maniera folle, futurista e visionaria, e quindi stiamo muovendo le prime mosse, i primi passi all'interno di questa utopia e stiamo proprio decidendo com'è il popolo di Utopia, chi sono gli utopi e che cosa vedono per questo luogo incredibile, pieno di bellezza che deve continuare a vivere. Viva il teatro e le utopie!